Sul campo palermitano della favorita, Palermo e Napoli di fronte per il derby del sud. L'attacco napoletano cerca la manovra, ma viene irredito dalla mobile difesa palermitana. Anche i rosa neri non riescono a sorprendere la vigile retroguardia azzurra. Insistono gli isolani, ma riescono soltanto a creare miglie. Senza mira i tiri napoletani da lontano. Nella ripresa l'incontro non cambia visionomia. Le difese sono superiori agli attassi, anche se quello napoletano appare più aggressivo. Quinti dalla colla i rosanieri premono, ma non passano. Sul finale, momento favorevole a Napoli, ma la mira è sbagliata. Carettia di gol nel derby del sud. Carettia di gols